Adesso comincerò a parlarvi di Libero Bovio. Lo trovo a leggere naturalmente, perché Libero Bovio non tutti sanno che nacque a Napoli l'8 giugno del 1883, va bene? Queste sono notizie che mi ha dato il direttore artistico Salvatore Architravo, quindi di qui non si scappa, grazie Salvatore Architravo. Lui fu un personaggio straordinario, un poeta, scrittore, giornalista e drammaturgo. Era il figlio di Giovanni Bovio, che sapete benissimo che a Napoli ha intestato la piazza, si chiama Piazza della Borsa, però è intestata a Giovanni Bovio, che era un professore di diritto e filosofia presso l'Università di Napoli. Lui sedette fino alla fine dei suoi giorni alla Camera dei Deputati. Fu presidente della Camera negli anni 892, 94, 97 e 99. Successivamente fu primo ministro dal 1901 al 1903. E pensate che lui fu inoltre relatore del codice penale quando si discusse l'abolizione della pena di morte. Dopo la dipartita del padre, di papà Giovanni Bovio, Libero Bovio naturalmente, essendo ancora un giovanotto, doveva, come si dice a Napoli, prendere le redini in mano e portare avanti la famiglia. Ma di questo non si parlava proprio, perché lui disse: a lavorare non ci vado, il mio lavoro deve essere quello di scrivere i versi. E quindi scrisse altri versi per le canzoni. La mamma, che era una bravissima pianista, gli faceva ascoltare continuamente le sue opere al pianoforte e prevalentemente faceva ascoltare Beethoven. E Beethoven a lui piaceva, però diceva sempre: mamma, io ti ringrazio, però io l'ambizione della poesia non me la posso togliere. Prossima canzone. Lui, il protagonista di questa canzone, non vuole più incontrare Napoli, chissà perché, vuole dimenticare la mamma, dimenticare la fidanzata, per cui esprime il desiderio di andarsene lontano. Naturalmente lontano se ne parla di andare in America, dimenticare le canzoni, dimenticare il cielo, dimenticare il mare. Signori miei, poi si è accorso che tutto questo non era possibile, quindi ci fu un ripensamento e disse: io non mi posso scordare mamma, non mi posso scordare Napoli e non mi posso scordare te. 1912, l'anno in cui fu scritta questa canzone dal maestro Libero Bovio e musicata da Ernesto De Curtis, che si intitola A canzone in Napoli. La canta Giovanna De Sio. voglio scordare